Martello dell'alba, scollegate. Dannazione, facciamo schifo. Prendiamo un passaggio da un Raven, scusate ragazzi. Va bene così. Ania, com'è la situazione? Ok, la bomba è in testa al treno. E ci sono un sacco di locuste a bordo. Dovete muovervi, subito. Andiamocene! Soffri. Sto ricaricando. Andiamo per me andato. Andi, terra. Soffri. Servono munizioni. Andiamo per me andato. Andiamo per me andato. Andiamo per me andato. Soffri. Soffri! Oplim! Sapiens! ci sono dei dem assist sul radar non va bene per niente avanti presi avanti dannazione jack apri questa porta fantastico e ora stai scherzando berserker ania usiamo il martello dell'alba subito negativo delta non potete non con tutti quei nem assist in cielo va bene passiamo al piano b hai un piano b che cavolo no merda ah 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 La porta è aperta, Marcus. Presto! Fenix! Hoffman ci ha preso su. Stiamo arrivando. Affermativo. Ecco che arrivano. La fuori, River. È riparo! Demi, fa muoverci. La fuori, la fuori, la fuori, la fuori. La fuori, la fuori, la fuori. C'è una scala. Ti penso io! Apriteci le spalle! La fuori, la fuori, la fuori. Grazie a tutti Andiamo! Abietti! Non importa, andiamo a arrivare alla bomba Ania! Che diavolo succede? Ci sono degli abietti, quattro vagoni più avanti Stanno staccando la corretta Presto, prima che vi taglino fuori Togliamoci! Vai! Sì! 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 Sì, sì! Vai! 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 Ascolta, se si va a vieti, va? Davanti a noi! Vai! Vittar! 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 Haku! Ascolta! Vittar! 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 Vi restano pochi secondi! Vi preleviamo non appena avete trasferito i dati! Well! Sì, baby! Haha! Dai, amico, falli fuori! Calissima, baby! Calissima! Ma gli va! Via! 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 C'è mancato poco! Mi state avvicinando al bersaglio! È un treno! Però il treno ha accelerato! Non avete molto tempo! Andiamo! Ci siamo quasi! Sonoera! Sì! Let's walk a bianca e solving! È un treno! È fin Romanian! Ciao!